Martito l'ho detto! Ma non lo vedevo, non lo vedevo! Ma cosa si vedono? Le cose che io dico si vedono adesso! E magari si, le visualizzo! Togliti, Thorns, come ti permetti! No, è uscito questo, dai, per favore! Toglilo! Sono morto, sono morto, sono morto, sveglia! Ho ammazzato un sub per colpa di... Io ti ho aperto la finestra, ma ti consiglio la finestra! Allora, chiudila, senti! Cioè, aprila poco! Oh, ma come... ...porto, sono morto, sveglia! Pezzo di... ...quit! Ho ammazzato un sub per colpa di... Io ti ho aperto la finestra, ma ti consiglio la finestra! ...corribile che... ...facciamo... Hai squittito però... ...rimarrebbe il topo, ma... ...in questa giornata...